passiamo alla declinazione di ipse ipsa ipsum che anch'esso un composto del pronome aggettivo determinativo is ea id cui si aggiunge la particella pse ipse nominativo lo stesso ipsa la stessa ipsum la stessa cosa genitivo è uguale per le tre per i tre generi ipsius dello stesso ipsius della stessa ipsius della stessa cosa dativo anche su uguale per i tre generi ipsi allo stesso ipsi alla stessa e il neutro ipsi alla stessa cosa l'accusativo ipsum lo stesso femminile ipsam la stessa ipsum la stessa cosa l'ablativo ipso con lo stesso a causa dello stesso ipsa con la stessa a causa della stessa ipso con la stessa cosa a causa della stessa cosa plurale nominativo ipsi gli stessi ips le stesse ipsa le stesse cose ipsorum degli stessi ipsarum delle stesse ipsorum delle stesse cose ipsis agli stessi ipsis alle stesse ipsis alle stesse cose accusativo ipsos gli stessi ipsas le stesse ipsa le stesse cose ablativo ipsis con gli stessi a causa degli stessi ipsis femminile con le stesse a causa delle stesse neutro ipsis con le stesse cose a causa delle stesse cose ipsis alle stesse cose